dai 200 alla pianta sinistra 4 per destra 4 sinistra 4 destra 5 accenno destro alla cona, tieni sinistra sottosso accenno sinistro per accenno destro accenno dosso pieno sciganna destra accenno destro sinistra 3 per destra 1 dosso pieno sinistra 1 deviazione destra 2 destra 6 lunga per sinistra 5 subito destra 3 50 destra 4 ritarda sciganna sinistra veloce dosso pieno doppio 100 al muro sinistra 5 tieni centro sottosso sinistra 5 per destra 5 sinistra 4 sporca giù dei 3 destra 1 no destra 1 no scendo scendo destro alla rete alla rete destra 3 alla rete sinistra 4 per destra 5 alla casa sinistra 2 sporca per sinistra 1 destra 3 destra 5 accenno destro per accenno sinistro ritarda accenno sinistro per accenno destro destra 5 per sinistra 4 guanta accenno destro destra 6 sinistra 6 gira attenzione al pibio sinistra 4 sporca dopo il dosso subito destra 3 sinistra 2 destra 5 doppia per sinistra 4 50 accenno destro per accenno sinistro destra 6 100 al pibio sinistra 3 strettoia sinistra 3 accenno destro per accenno sinistro accenno destro per accenno sinistro sinistra 6 per destra 5 a cangia accenno destro tieni sinistra per strettoia destra 3 sinistra 6 sinistra 6 50 attenzione qua è sporco eh dosso pieno destra 6 lunga per sinistra 6 sinistra 5 fini non po attacca arrivo par attacca che attacca